Un poeta di campagna Biascico Poemetti Camminando tra i campi affondati nell'aria immobile Fin dove le ginestre ammantano l'orizzonte E su e giù Mentre il frastuono dell'acqua che dirompe dalle chiuse Copre il mio passo scalzo Verso boschi nani s'aprono voragini d'azzurro Sui versi che divengono pozzi di fuoco Come fiori eternamente sbocciati Come tintinni che spaziano nella sapienza Perciò illuminano Come ultime gocce di pioggia Che tracciano l'arcobaleno dalla flora al mare